Il Nardò vince e convince spugnando il 21 settembre Franco Salerno di Matera nel derby a Polo Lucano. Sei punti in classifica e continuità per i Neretini di Ragno che sceglie di cambiare molto poco rispetto alla larga vittoria contro la Putiolana. Grande rammarico per la squadra di Finamore dopo il successo all'esordio in campionato a Molfetta. Partita bloccata nei primi 45 minuti e sbloccata solo nella ripresa grazie alla punizione vincente di Guadalupi. Ma la partenza è decisamente di marca Neretina, il cross profondo di Mengoli per la testa di Gionai che si divore il vantaggio toccando la sfera sul fondo. E' sempre il numero 10 del Nardò a provarci su calcio di punizione, palla alta non di molto. Ci provano sempre gli ospiti con un'azione prolungata in area sul secondo calcio d'angolo del match con il primo tiro di Lucati murato dalla difesa di casa e il secondo troppo largo ancora di Gionai. Sempre lui a impegnare Pozzer questa volta direttamente da calcio di punizione, tutto spostato sulla sinistra del fronte offensivo, deviazione con i pugni. Polichetti scodella su calcio di punizione al centro, palla che non trova l'intervento né di Lucati e né anche di Gionai. Manca davvero solo il gol al Nardò nella prima frazione di gioco con il Matera molto attento invece in fase difensiva. Inerzia del match verso la squadra di Ragno, anche se è di De Vivo il primo squillo della ripresa con un colpo di testa che non impensirisce Viola. Ma poco oltre la mezz'ora, ecco la perla che sblocca e decide il match. Il piede caldo di Guadalupi per beffare Pozzer direttamente su di un calcio di punizione dei 25 metri. Palla sotto il 7 e Nardò in controllo sino al triplice fischio del direttore di gara. Ora i nerettini torneranno tra le mura amiche domenica prossima nel derby contro il Fasano, mentre per il Matera trasferta difficile contro il Gladiator.